Non siamo tutti fatti, ci siamo mai differenze, abbiamo tutto il sogno, non ce l'è uno senza. Le varie da noi non ci fermano, ne sono un po' più forti anche se ci limitano. C'è le occasioni, non ce le perdiamo, così noi male non ci rimaniamo, per riuscire a viverne, speriamo qualcosa in più, ci deve agli attacchi e tu. Sappiamo che non è autopia, dobbiamo solo trovare la via, abbattire le barriere, sofferenza e differenza, noi dobbiamo crescere e fare una differenza. Agli amiamo sempre tutti, ciao Bonacca! Grazie!